Andiamo a fotografare il Petrox in una pista da motocross. Il setup scelto è una Sony A7R5 accoppiata a 200-600, sempre di Sony. Era da un po' di tempo che non portavo questa lente in pista e mi sono divertito a trovare inquadrature che permettono di isolare molto il soggetto e creare sfondi puliti. Anche scattando a distanti, infatti, possiamo stare stretti sul soggetto e catturare al meglio il gesto atletico. Bellissimo il 200-600, ma molto pesante, quindi faccio anche qualche scatto con il grandangolo. Ho montato il 16-35 GM2 f2.8, che rimane una delle mie lenti preferite, che permette di contestualizzare moltissimo il soggetto, dare respiro alle immagini ed immergerci nella scena. Diciamo pure che ogni lente, dal super zoom al grandangolo estremo, ha un linguaggio estetico ben preciso. Tu quale preferisci?